La manier cipolla La manier cipolla Io non lo so se CriticaRoll Sappia di Intail Ma sarebbe veramente bello Io darei il culo anche solo per editare Un video di CriticaRoll Sarebbe veramente bello Al massimo voglio dire Esatto mi ci fate parte Tant'io sono figlio di madrelingua E padre orecchio Ecco vedi Così Faccio uno spot per il CriticaRoll Vai Hi CriticaRoll We are Intail We are our italian cousin Siamo i vostri pollicini in Italia Oh ma che sta a dire We make dungeon and dragons campaign But smaller Come si dice in Our manual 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 Please Call me Brinda la sua percazzola Con uno scappuramento a sinistra e a destra Come fosse di pentolone Che non ho capito un cazzo Thank you for watching And click Call Intail not Call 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 Inail Intel With a 349 Per avere un prodotto pazzesco per te e tutta la tua famiglia Sai come si fa? First reaction shock Yes D&D campaign And thank you for all fish Sorry I speak very bad because I am Italian Oh Super Mario Pizza Mandolino Totti Un capitano C'è solo un capitano Un capitano Guarda come ha cambiato la mossa dalla mano alla chiusa E' passato Stai imparando Signor Trici mi disassocio dalla mano Allora critica roll Io fossi te Una Eh Facciamo un po' Figa fatturato Allora noi Figa un po' ne abbiamo Voi figa un po' ne avete Ci veniamo incontro Facciamo un po' di fatturato Orgia lesbo Una cafonata Figa Devi rovinare il mio messaggio per critica roll No Che assoluto Non le apprezzo Bisogna andare lì veramente alla milanese Capito andare lì da critica roll e dire Ascolta adesso che fate queste robe qui Che stiamo lì a far ballare la scimmia Adesso Gli devi dire Critica roll We are not here for the dancing monkey No ma ci appaierà Guarda Loro ti guardano un po' così Tu li metti lì davanti Sara e Giulia E gli fa Hey Critica roll Dancing your eyes Besuchi Dancing your eyes Tradotto F No dovevo dirlo prima Immagina se arriva veramente la clip Cazzo Ci doveva stare un besuchi in mezzo Se il critica roll ci vede Deve esserci un besuchi Allora Sì sì così Senza motivo No Serve serve Mi spacco a tutti la faccia mia Mi serve Rifai il messaggio No e sotto sotto gli mandi Li mandi la lettera Perché la lettera gliela mandiamo scritta Sotto un piccolo adesivo del gabibbo Così Senza motivo Se no vai lì stile sardo Oh minca mia roga merda Cazzo Oh Minca Besuchi Minca oh Minca In Sardegna i pastori sono in calzo Sì lì Mi revo un colpo di scuppetti Ma già gli occhi mi spango a pari sempre Così a posto E basta Io voglio immaginare che in quel momento rispondono perché pensano che sia lingua elfica inventata Cos'è due finali di gommone Cos'è due finali di gommone Così due coni Io a questo punto aggiungerei anche così In fondo alla lettera Io aggiungerei anche tipo Che ne so Un piccione da mammoth I have a piccione I have a mammoth Un poccione da mammoth E abbiamo fatto tutta l'Italia Più o meno Così perfetto Un po' tutto Quindi Vai di là Ascol o Nenno L'altro giorno vado dal meccanico C'è il meccanico Tua mamma piegata Di stringeva il grittore Con le pinze Per vedere Cioè Fermi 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 Ma questa è cagliarità Gravissimo Ragazzi Sono le sette passate Io andrei Sono le sette Sono le sette Sono le sette Sono le sette Se vedete che non rispondono Voi cominciate a mandare foto di Andros E lì Minchia sì Andros con i capelli sciolti A fianco a Del gabimbo Con i capelli sciolti A fianco a Matthew Mercer Con i capelli sciolti Con vicino Rascarola Con i capelli sciolti Con vicino con Matt Con i capelli sciolti Con i capelli sciolti A fianco a Bango Bongo Con i capelli sciolti E Rob con i capelli sciolti Era la nonna delle pulizie Con i capelli sciolti Ma questa è la nonna delle pulizie dell'altra volta E una nuova No è sempre quella che aveva sostituito quella di prima Perché ruttavamo Con vicino Ad alberone di Laor Con i capelli sciolti Io Fianco a Gesù Ectoplasma Si può fare su Twitch Non è vietato su Twitch Gesù Con i capelli sciolti Io Aspettate un attimo Stanno crescendo Con i capelli sciolti Rimango solo io Con i capelli corti Scusa Ma tutti i rasi a zero Invece Con i capelli sciolti Io comunque la voglio Voglio una band Adesso Dintail Di Simone Rasato a zero Poi ci siamo Io Rob Matt Mercer Tutti con i capelli lunghi Fino qui E con la band La chiamiamo Fabrizio e i calvi E' solo lui Rasato E tutti gli altri Tipo Lunghizi Perché è una classica Band indie italiana Che fa musica di merda Quindi dobbiamo rompere I coglioni a Critica Roll Sì cazzo Andate All'italiana si fa così Mandiamo tutta la nostra utenza Sotto Critica Roll Prima o poi Scopriranno che Siamo dei pirla Cazzo Che gli English Era una band Dovevamo farlo Anche con Jerry Scott Siamo degli imbecilli Ok Hi Jerry Scott Non serve No no Non serve E' inglese Lo devo fare Cosa sta dicendo Ciao